Nuovo record per il prezzo della benzina, oltre 2 euro al litro, massimo storico per la rete ordinaria, ovvero negli impianti di carburante ubicati fuori dalle autostrade. Guarda un po' l'aumento record della benzina è a Napoli e provincia. Su 76 distributori censiti la media del costo di un litro di benzina è stata di 1,93 euro, con picchi di 1,99 euro, 2 euro, al centro della città. Costi più contenuti a 1,84 euro tra Barra e San Giovanni a Teduccio, a Napoli e in Campania molto influiscono sul prezzo del carburante, le tasse addizionali. Anche il diesel è arrivato a prezzi record con punte di 1,84 euro al litro. In Campania, sul podio del caro benzina, insieme a Napoli, ci salgono anche Ischia con un litro a 2,22, record nazionale, e Capri, dove oggi i distributori erogano un litro di super a 2,039 euro, ben al di sopra della media nazionale. Per i napoletani l'ennesimo aumento del carburante rappresenterà una brutta sorpresa al rientro dalle vacanze. Secondo i dati forniti da Feder Consumatori Campania, gli aumenti significheranno una spesa di 900 euro all'anno in più per le tasche dei cittadini. Un'autentica mazzata. Il calcolo dell'associazione che opera per la tutela dei consumatori è comprensivo degli aumenti che subiranno al dettaglio le merci di prima necessità, trasportate in particolare su gomma.